Suona il pianoforte? Sì? Suona il pianoforte? Fui déjà, oublié le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups, de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent jaillir le feu de l'ancien volcan, qu'on croyait trop dieu. Il est paraît-il des terres brûlées, ne n'a plus de blé qu'un meilleur avril. Et tant mieux le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge, le noir, ne se pousse-t-il pas, ne me quitte pas. Gigi, Loredana e Ricchi e Poveri, 3. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. A te qui te sentire, et qui rire, laisse-moi venir. Quand on se canta con l'anima, on va toujours et c'est ça. L'ombre de ta mère, l'ombre de ton chien, mais ne me quitte pas, ne me quitte pas. Non me quitte pas, ne me quitte pas. Maestro, è un onore per noi averla The Voice. Come ti chiami? Io mi chiamo Ninni Locasto. Ninni, quanti anni hai? Eh, te lo devo dire. Eh sì. Sono nato nel 34. Mamma, complimenti, veramente. No, no, ti prego. Complimenti, sono 89. No, bravo. Ma che meraviglia che sei. Posso darti un bel abbraccio? Certo, con grande piacere, è un onore. Che bello. Bravo. Oh, fantastico. Volevo dire che sei il più adulto di The Voice Senior. Di tutte le edizioni di The Voice Senior. Bravo, intonato, hai cantato benissimo. Almeno fino adesso. Almeno fino adesso. Bravo, bravo. Ninni, ma come mai canti così bene in francese e parli in francese? Eh, sono stato un pochino in Francia, 59 anni. Ah, poco, giusto poco. 59 anni? Lo conoscevo da prima quando l'ho studiato, poi le fidanzate mi hanno aiutato. Le fidanzate! Le fidanzate! Le fidanzate! Bravo, bravo! Ma cosa ci facevi lì? È così che si imparano le lingue. È così che si imparano le lingue, con le fidanzate. In America ero sempre fidanzata. Esatto. Canti solo in francese? No, canto italiano, siciliano e quando qualcuno mi domanda anche è napoletano. Senti, ma tu sai fare, tu vuoi fare l'americano, per esempio. Tu vuoi fare l'americano? Facciamolo al pianoforte, fammi vedere, fammi vedere, fammi vedere, andiamo al pianoforte. Andiamo. E Gigi comincia con le sue strategie. Grazie, i nostri tecnici meravigliosi. Vai. Ok. Ehi. Porti gazzuna con un ustemma a rete. Nago un po' l'ella cavi si era isata. Passa a scambani anno, vettulete. C'è un po' l'acqua, vette, va guardata. Tu vuoi fare l'americano? Americano, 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 Americano. Sì, da me chi tu fa fa. Tu mi libera la moda, ma se bevi, whisky e soda. Cote si è di disturba. E' un po' l'acqua. Tappalo, rock e roll. Tu gioca a te, se bollo. Fa i soldi del cappello. E ti ti da. La borsetta di mamma. Tu vuoi fare l'americano. Americano, americano. Ma se in attività vi. Se da me non ci sta nemmta ma. Ok, Napoleta. Tu vuoi fare l'americano. Tu vuoi fare l'americano. Whisky and soda rock and roll Whisky and soda rock and roll Tu vuoi fare l'America Oh yeah! Fana! Sta al compagno, vieni Attento al gradino Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Ma state facendo marina coso? Ah, è sceso Ah Bravo Alve Bravissimo Allora Allora, guarda, ti devo dire la verità Noi non abbiamo mai avuto un cantante vicino che sapesse le lingue Tu sei l'ideale Perché sei posato Sei bravo Hai l'arte dentro Hai sempre avuto l'arte E ci piacerebbe tanto che tu venissi con noi Sennò io svengo quanto sei in diretta È svenuta È svenuta, è svenuta, poverino Quando ti ho visto suonare questa è stata la mia reazione Felicissimo Vedi? Stai molto bene Ninni, noi pianisti, noi musicisti abbiamo un codice che conosciamo solo noi Adesso sei tu che devi scegliere con chi andare Siete tutti attraientissimi Mi attirate tutti Ma ne devo scegliere uno Ne devi scegliere uno Eh, Ninni Come faccio? Eh Loredana Me? Loredana Wow Oh Nice Wow Nice Nice Oh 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 Ah Oh Oh Grazie a tutti.